abbracciati al sussurro, da rivendicazione di qualunque non appartenenza, tale il tono, e non più grido, come il copione invece vorrebbe, imponendo così il totale del valor suo. La causa? Troppa foga e o rauccidine conclamata. Motivazione fasulla quella ufficiale, che da molto ho tutto già per scontato, in una sinuosa metabolizzazione di stitiche verità, intortate da interpretazioni a braccio. Col dubbio strangolato da bislacche parole, il silenzio, quello già in ferie. Su quel parapetto, diroccato una tantum, i sentimenti quindi gocciolano. L'oceano dell'essere a priori li cinge a più non posso. La tentazione di cedere è forte, sì, ma non notevole. Con la neve che spalanca una bella manciata di fiocchi e nulla più. Ma l'abbondanza, almeno per adesso, non serve. In fin dei conti è comunque poca la reale consistenza che essa può offrire. Meglio perciò restare nel poco ma buono, senza con ciò disprezzare il restante non avuto. Striscia l'andazzo d'echi divenuti ombre, la neve le apprezza abbastanza, mediamente vivo il respiro simulato, che chiede auspicio per non essere abbandonato. Il santo di circostanza soppesa l'invocazione, il contenuto, magari, sarà esaudito a contributo versato. Neve, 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 frastagliato è l'orizzonte di cime e paure. Basta davvero poco a morire, anche eludendo il divenire. Alto è il basso che pian piano appunto s'alzò, scorticando scontate abitudini. Un uomo ne uccide un altro, la legittima difesa prima di tutto. Un cane annusa la macchia di sangue, giusto il tempo per una foto. Nella distensione subliminale da sorrisi a mezz'asta, menanti canne per l'aria di giardinetti costipati da vecchietti duple fas, brandelli vari sono sgangherati da musicalità da al di là, agguantati nel qua per un pelo d'artificio. Colpi di polca, dita accatastate, tracciano comunque rocciose volontà. Le loro mani zitte dirigono altrove i curiosi sguardi. Teste calpestate attivano, ciò nonostante, incornate poderose. La fronte specialmente, ma non soltanto. Labbra slabbrate si sintonizzano, a prescindere, in discorsi all'apparenza muti, ma quella, si sa, inganna sempre. Braccia
braccia sudate asciugano urla represse. Un boato si inginocchia allargando un saluto. Gomiti stralciano inchini penosi. Capelli sbuffano ventate di nasi. Su denti artificiali s'arrampicano le unghie rimaste, il Viagra sul comodino, il rosario sotto il cuscino. Non si sa mai. Orecchie applaudono sottecchi. La gola, lei, non è più così profonda. D'amore allontanato per motivi d'ordine pubblico si fan pavoni così, tanto per fare un poco di scena. Inutile però chieder loro uno straccio di replica, mentre i barbari d'oltre Zerbino fan già sentire il fiato sul collare. Ogni goccia scatena una possibile nuova libertà. A questo punto nulla conta più dell'oggi. L'allora rimarrà nel cassetto dei ricordi, con l'armadio ripulito dalla polvere di scheletri sbadigliati. Poi assorbirà ogni cosa. La neve, intanto, chiede spazio a braccetto di uno spicciolo di fortuna.